il piccolo principe fece l'ascensione di un'alta montagna le sole montagne che avesse mai visto erano i tre vulcani che gli arrivavano alle ginocchia e adoperava il vulcano spento come uno sgabello da una montagna alta come questa si disse perciò vedrò di colpo tutto il pianeta e tutti i uomini ma non vide altro che guglie di roccia ben affilate buongiorno disse a caso rispose l'eco chi siete disse il piccolo principe rispose l'eco siete i miei amici io sono solo disse io sono solo rispose di nuovo l'eco che buffo pianeta pensò allora è tutto secco pieno di punte e tutto salato e gli uomini mancano di immaginazione ripetono ciò che loro si dice da me avevo un fiore e parlava sempre per primo